tesoro è stato bellissimo allora stiamo insieme adesso sai cosa non sopporto cosa gli ubriachi e sai cosa non sopporto ancor più degli ubriachi cosa gli ubriati che si umiliano al karaoke giusto hai ragione sono proprio degli sfigati meno male che noi non siamo così infatti alla tua basta soprusi basta farci mettere i piedi in testa basta farci opprimere dai potenti d'ora in poi non avranno più il controllo su di noi noi saremo i fautori del nostro destino noi cambieremo il mondo lo cambieremo domani ora devo andare a vomitare Ale dov'è Jacopo non lo so era in giro ubriaco da qualche parte lo sai che se non lo troviamo subito lo farà cosa scriverà la sua ex grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti come si chiama thanked oh coglione che cazzo fai con la mia tipa t'ammazzo alle cose sono due oh le non so di essere o oppure una cagna maledetta Cosa, coglione, ti ammazzo? Oh, oh, fermo, fermo! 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 Sire! Oh! Oh! Fermo! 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 Cosa c'è? Io dormo qui! Ho deciso, dormo qui In mezzo alla natura Ali, quello è marciapiede, dai, andiamo a casa No, io dormo su questa roccia Come i fritton Quello è cemento Ormai ho deciso, dormo qui Buonanotte Piacere, sono Daniel Piacere, sono lesbica Bellesimo rifiuto, Jay Lo so, Dan Essere rifiutati fa schifo È per questo che hanno inventato i social, le app Le app? Sì, le app Così almeno eviti di essere umiliato pubblicamente Magari trovi anche l'amore della tua vita Guarda Alessio che bomba sexy ha rimorchiato semplicemente chattando Non che mi interessi ma Come si chiama l'app che usale? Lo vu Eh? Lo vu Guarda Non ho il telefono Non ho il telefono Datemi un telefono Io non ho la figlia Lo faccio Lo faccio Lo faccio Yuck Devo dirti una cosa che mi tengo dentro da tanto tempo Dimmi Nerdozzi Io sono gay Ah vabbè dai non ti preoccupare Alla fine di ognuno libro di scegliere i propri gusti sessuali in totale libertà Siamo Andiamo Guido io No Tu hai bevuto o non guidi? Allora la macchina è mia e ci faccio quello che mi pare Ha ragione Dan Tu non guidi Allora forse io ci siamo capiti Ho detto che la macchina è mia e ci faccio quello che capi Ho detto che la macchina è mia Allora che palle questa vita di merda Uno non può placarsi e guidare Ecco Andiamo Guido io Vabbè la tipa che mi sono fatto ieri in discoteca Molto simpatica Come molto simpatica Aspetta Mi ha aggiunto Guarda le foto Guarda le foto Dai Beh dai Non è così male Sì Assomiglia a Carlo Cracco Come Carlo Cracco Come si chiama? Andrea Magari Straniera Giusto Sì Magari sicuramente Straniera Oh porca troia Qui sembra davvero un cazzo di uomo Dai Daniel Calmati Guarda il sesso Eh Guarda il sesso Nell'informazione di Facebook Ma perché te Guarda il sesso Non mi ubriacherò mai più Lo giuro Ciao ragazzi Siamo in Pantella Se questo era Cosa fai da ubriaco Se il video vi è piaciuto Mettete un mi piace E condividete su Facebook Noi vi ringraziamo tantissimo Per aver guardato questo video E vi ricordiamo che potete seguirci Anche su Facebook Twitter Instagram E da oggi Anche lo V Trovate tutte le info E link in descrizione Noi ci vediamo settimana prossima Con un nuovo video E Un saluto Pantelliano a tutti E adesso diamoci dentro Ragazzi Salve youtubers E benvenuti ad una nuova recensione Oggi recensiamo Il canale dei Pantellas Perché mi hanno obbligato Con foto compromettenti Non perché l'avessi deciso io A presto E benvenuti ad una nuova recensione E finora E finora E finora E finora E finora E finora Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.